arriva la prima sconfitta per il Palermo Futsal Club, sconfitto contro il No Camp Capaci di 1-3. Siamo qui con il vice allenatore Carmelo Punzina, le chiediamo subito cosa non ha funzionato quest'oggi. Ma cosa non ha funzionato? Forse un po' di fortuna, abbiamo incontrato una squadra abbastanza quadrata, siamo andati sotto per la prima volta in questo campionato e abbiamo avuto qualche difficoltà a fare gol, nonostante numerosi tiri. Il loro portiere penso sia stato uno dei migliori in campo, insomma una serata storta, ecco. Un buon secondo tempo, però qualcosa nel primo non ha funzionato. C'è una cosa in particolare che curerete in settimana? Ma forse ci soffermeremo un po' sulla fase difensiva, ecco, non è stato il massimo il primo tempo, ma anche in avanti qualcosa da rivedere. Dico, ci può stare, venivamo da una partita giocata in Coppa a Partinico, insomma doveva arrivare prima o poi una. Diamo uno sguardo invece alla prossima partita contro il No Camp Capaci, si tratta di Coppa Trinacria, sarà sempre qui al Tocha Stadium. La preparerete anche guardando soprattutto gli errori di oggi o magari sarà un'altra partita perché è proprio un'altra competizione? No, sicuramente faremo tesoro degli errori di stasera, su questo non ci piove, essendo un'altra competizione, ma l'obiettivo è quello sempre dei 3 punti perché teniamo alla Coppa quanto al campionato. Adesso invece diamo uno sguardo alla prossima partita in ordine temporale, quella contro il Futsal Emilia, una squadra che però non fa la classifica, quindi non saranno in palio i 3 punti. Vi chiedo come la preparerete e se la gara di oggi potrà influenzare la preparazione. La influenzerà in maniera positiva, nel senso che dobbiamo ripartire dalla prossima, anche se non farà classifica, per noi l'obiettivo è ripartire, quindi ripartire significa vincere.